Non portatelo via! È troppo giovane! Qui ce n'è un altro! Cosa state facendo? Non portatelo via! Mi sopplico! Non portatelo via! Il mio unico figlio! Il re è arrivato! Prego! Lasciatelo stare! Non aspettate! Benvenuto nella nostra casa! Mio figlio Achilius difenderà la sua famiglia e anche la sua città! Tutti i figli di Roma sono chiamati alla guerra! Porterò con me anche l'altro! Non farlo! Ti imploro! Cossus è ancora un bambino! Sai usare la spada, Cossus? A che serve crescere un figlio che sarà uno schiavo? Cossus! Sappiamo bene che puoi disporre della nostra vita, Viros! Ma non devi mai dimenticare da dove vieni! Vecchia, tu non sai niente di niente! Nessuno sa da dove io venga! In battaglia! Ogni uomo rivela la sua vera natura!